Musica Let's go bitches Sono qui con Bear Grylls Si lui che mangia gli animali Leo Kill e I can Fatal Shock Andiamo Allora che cosa vogliamo fare raga Andiamo in A in B In A Andiamo in A Andiamo in A Andiamo in A Vai, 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 vai Vai, correte, correte, correte Vi sto coprendo, correte Piazzala, piazzala subito Stai fermo, stai fermo, stai fermo Tu piazzala Per favore che c'è qualcuno dietro di noi Dietro Merda, l'ho lasciato C'è uno dietro, c'è uno dietro Uno qua al centro Ok, erano tutti da dietro No Oh, non mariano i colpi No, sto laggando Sto laggando Eh, sto laggando, si Eh, no, ma c'ho la connessione Che sta scaricando Aspettate, devo disattivare Vabbè, peccato Peccato, peccato Mo' la disattivo Allora, disabilita Dai, dai, raga Scusatemi, colpa mia Dove andiamo? Eh, no, ci dividiamo Io vado verso Aura Eh, andiamo verso B Vanno in B, vanno in B, raga Bravo Ok, la bomba c'è dentro Posta Ok Preso uno da dietro C'è qualcuno Oh, ce n'è uno dentro Vai, vai, Fata Il suo dietro di te Stai basso, stai basso Ti copro io Bravo, Fata Ok, ho preso uno sinistro L'ho preso Ok, grandi, raga Vai così Continuiamo così Let's go, bitches Vi voglio carichi, raga Su Dai, raga Dobbiamo staccarichi Dobbiamo proprio a rarli subito Sì, senza pensare Allora, ho di nuovo i NAB veloci, raga Ora vi prometto di ucciderli tutti Scusatemi prima Non... Sì, sì Andiamo, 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 andiamo Vi conviene correre Dove sto correndo io Quando andate in A Perché Sennò rischiate le granate e le stun Vai a guardare subito Snake Leo, Leo, guarda dietro i te Leo, dietro i te Attento Scappa, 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 scappa Scappa, scappa, Fata Scappa Bravi Bravi, bravi Vai a plantarla Uno che guarda dietro Con me Guardo io dietro, vai Aspetta, aspetta Dietro, raga, dietro Ne sta arrivando uno da dietro C'è un altro, c'è un altro Merda Aiuto Preso Aspetta, rimane in vita Che sta accanto a te Andiamo in via, andiamo in via Scappa, scappa Andiamo in via Andiamo in via No, è qua, è qua, è qua Si è buttato Bravissimo Bravissimo Così Let's go Bravo Ehi, sto a fare il trenino Lui ammazzami e tu ammazzi lui Easy Guarda dove cazzo stava Ti consiglio di mettere al posto del Soppressore di fiamma Il freno di bocca Sulla classe che stai usando È molto utile, secondo me Quella classe che stai usando te Ah, non il freno di bocca No, perché il freno di bocca Ti leva solamente la fiammata Non fa nient'altro Come al solito Sì, sì, dividiamoci così Due a due Due Preso uno C'è un altro, c'è un altro, c'è un altro C'è un altro, c'è un altro Stai in vita, stai in vita, stai in vita Ah, merda No, no, non l'ho proprio visto Dove era? Oh mio Dio, dove era? Sono tutti in A, raga Sì, sono tutti in A, la bomba è pure in A Piano, piano, rimani in vita, Leo Rimani in vita, Leo Rimani in vita Siete lontanissimi Siete lontani Se uno muore è finita Stai indietro Bravo, Leo C'hai una Non so cosa è, una smoke Usala e fagli il giro Da un altro Eccolo, eccolo Mamma mia, Leo Stai in vita, stai in vita Stai in vita L'ultimo sarei in A Avvicinati, Biar Stati vicini Biar, tu stai cercando gli animali morti da mangiare Cosa stai facendo Sì, proprio qua Eccolo, eccolo L'ha visto C'è la Biar davanti Chiudetelo È dentro la casa È dentro la casa, Leo Vai, Leo No Rimani qua Rimani qua Rimani qua Rimani qua Sennò ti ammazza Sento, eh La domanda è dove sei andato No, ti ha fatto il giro Ti ha fatto il giro Vabbè, non fa niente Dai Eh, guarda Scusate ma non sono cucchiato Dai Dai Andiamo in via Andiamo in via Andiamo in via Andiamo in via Voi andate Fatevi tutto il giro Andate piano piano Io vi copro dal centro Merda Ho fatto una fail Della madonna No, sono due Allora, raga Sono tutti davanti a B Attento, Leo Ce l'hai qua due Stai camperato Stai camperato Ok State attenti Da dietro Potrebbe arrivare uno Eccone davanti lì Ce l'hai accanto, Leo Aspetta, l'ammazza Leo L'ammazza Leo No, one shot È proprio in Scappa, scappa, scappa Sta nel tunnel Scappa, scappa, scappa Leo Bravo, bravo Aspetta, Leo Eccolo, eccolo, Leo Eccolo Fermo, fermo Lascialo, lascialo Bravo Nooo Dovevi controllare la bomba Dovevi controllare la bomba Mannaggia Controllatela la bomba Ogni tipo sette secondi Ogni cinque secondi Perché Questo c'è il rischio Del ninja defuse Allora Dai, andiamo Again No, no Uno con Adesso Io copro sempre Cancella Vanno in B Vanno stunnato Dimitri Non ha visti qualcuno Stanno qua in A Stanno andando lenti lenti Sì, sì Sì, stanno B Lascialo perdere Guardo io al centro B, R B, R Fermo, fermo Preso, l'ho preso io L'ho preso io Ok, l'ultima in fondo Mappa Mi sa che stanno aspettando E vengono in Preso L'altro è verso A Vieni vicino a me Vieni vicino a me È un po' difficile L'altro è su B No, no È su A Se ne stanno andando di no Dipende dove la No, la bomba è qua La bomba è qua Bella, bella Bravo Bravo Oh, che erano spaccate Dai, dai, dai Di nuovo A Di nuovo A Però facciamo attenzione Mo Di nuovo A Io guardo sempre il centro Per evitare che vi arrivi qualcuno Io guardo dietro Ok, no Non serve che guardi dietro Se guardo io il centro qua C'è una al centro mappa L'avete visto? Sì Bravo No, ce l'ha Allora, raga Una è arrivata al centro mappa E l'altro non so dove sia La puoi piazzare? No, sì Stai dietro Se c'è la bomba Non devi rimanere dietro Vabbè, mo siete in due Non ti asforgi le grills Attenzione Non state vicini No No, stai spargando Vai, vai Fermo Fermo, fermo No Fermo Vai, vai a destra Che figa La testa è sulla bomba Vai, attento Oh mio dio Scappa, scappa, scappa Arriva a destra Ce l'è qua, ce l'è qua Vai a destra Sulla bomba, sulla bomba Bravissimo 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 Hai fatto un 1v2 Bravissimo Dai, andiamo raga Bravi Dai Dai, dai Comunque giocate sempre con silenzio di tomba Quando giocate Ve lo consiglio Se no è rischioso La bomba è qua Siete morti, merda L'hanno presa, l'ha presa, l'ha presa C'è uno Sono tornato indietro Sono andato in B Sono andati tutti in B Vieni Eccolo, quello con la bomba è davanti a me Preso Mi avvicino a te Mi avvicino a te Mi avvicino a te Vai, fai il giro Fai il giro Fai il giro Fai il giro Scappa Ah, ma quello è sempre là Preso Bravo Va bene così Va bene così Visto Basta muoversi assieme E se tu muori io posso aiutarti almeno Almeno ucciderlo Sempre stare vicini Dai raga Io direi ora di attaccare in B Io vi guardo il centro mappa E voi andate dritti in B Attenzione però Camperate No ma visto Cazzo C'è uno centro mappa Porca puttana Uno sta a fare il giro da dietro Uno sta a fare il giro da dietro Sì, l'ho visto L'ho visto Eccolo Bravo Leo Ce l'hai qua Stai qua Stai qua Fatal Bravo Attento che ti possono vedere Se stai così ti vedono Stai alzato Stai alzato E guarda solo davanti a te Eccolo L'altra a sinistra Attenzione No a destra A destra Lascialo perdere Lascialo perdere No È uno solo eh Sapete dov'è No non arriva dall'arrivo Non arriva dal centro Arriverà Ok Va nel vicoletto Va nel vicoletto Fatal Stai attento Abbiamo vinto raga Abbiamo vinto Dai abbiamo vinto Let's go bitches Abbiamo rotto il culo Grande L'hai pure ammazzato Bravo Bravo Te voglio così Aggressivo Bravo Minchia Hai piazzato quattro volte Bravi raga Grazie a tutti Grazie a tutti